shades of light. They're with you when you fall. Drink the holy grail of life. When the darkness comes to call, you weren't there when I met you, lady. You weren't standing tall with the seven shades of light. You just can't turn them on, but I can now. Confused with the mistrust and misuse. Singing you on. Francesca, Stefano, Ambra, Flaminia, Micaela, Matteo, Marco, Loredana, Francesca, Gianni e Lorenzo, Alessandra, Francesco, Margherita, da Roma, Palermo, Bari, Genova, Berlino, Catania, dalla provincia di Taranto. Come te le vengo? Da Roma? Da Madrid. Che domanda complicata. Pensavo una domanda, nel senso, una domanda semplice. Il mio più bel ricordo. Il mio più bel ricordo. Oh, è difficile. Bella domanda. Il mio più bel ricordo. C'era una persona, una volta stavo facendo una passeggiata in montagna, sono arrivati dei cavalli selvatici e è andato a dargli da mangiare. E aveva un'espressione sul viso, questa persona, molto carina. Quello è un bel ricordo, mo se sia il più bello non lo so, però... La mia infanzia. Il giorno della mia laurea. La nascita dei miei nipoti. New York. Forse una giornata qua con i miei genitori quando ero piccola. Una giornata a Villa Borghese con la bicicletta e poi abbiamo preso la barca. Credo che tutti i momenti che ho passato con le persone più importanti siano tutti bei ricordi per me. La scuola. Sì, il liceo. Il giorno che mi è nato mio figlio. La laurea. Da aver trovato un lavoro. Il bel ricordo quando mi sono laureata. Il mio è proprio prima comunione e cresima insieme. Addirittura. Ero piccola proprio e feci tutto e due. Il mio non lo so. Quando mi sono diplomata, penso. Essere libero, non sposato. Il periodo che abbiamo abitato a Parigi, 3 anni, gli ultimi 3 anni. Una vacanza in Sud America. Il mio più bel ricordo, mio figlio. Quando ho bevuto il vino la prima volta. Sicuramente la nascita di nostro figlio per me, per quanto mi riguarda. Quale? Matrimonio. Una settimana fa. Tanti. Viaggi. Passeggiate in campagna. Quando andavo a fare le passeggiate con le nonne, i nonni. Il momento in cui ho incontrato l'uomo della mia vita. L'infanzia a Santa Marinella. Quando è nata mia figlia. Ce ne ho tanti. Il primo scudetto del Napoli. Sì. L'incontro con mia moglie. La nascita di mio figlio. Più bel ricordo, il primo lancio. Il giorno del matrimonio. Il mio matrimonio. La nascita di mia figlia. Nascita di mia figlia. Quando ho vissuto a Berlino per 3 mesi in estate. Il semestre di Erasmus in Madrid. Che ogni volta che andavo allo zoo con mio padre, ogni volta alla radio passavano sempre la stessa canzone, cioè per coincidenza. Probabilmente un golpe con una moto che mi regalò mio padre en las navidades que tenía que cumplía 3 años. Io quello che mi viene in mente così è la nascita di mia nipote. Non ne ho uno solo, ne ho molti, quindi non ne posso dire. Molti bei ricordi che sono però sempre lo stesso e sono quelli in cui mi sono reso consapevole e soddisfatto dei doni che ho avuto dalla vita che ho potuto mettere a frutto. La laurea. Il mio più bel ricordo è il sorriso di mia sorella la prima volta che l'ho presa in braccio. Il suo regalo per il compleanno di quest'anno, Parigi. Probabilmente legato ai miei
alla mia fine liceo, inizio dell'università. La prima volta mi sono innamorato, però ne sono sicuro. Ok. La nascita di quello piccolo. Told me love never lets you go, even when you've lost all hope. No one ever told me love never lets you go, even when you deserve to be alone. And every mistake is swept away. Every broken promise you never meant to shatter is perfectly at rest and ceases to matter. This is love I've been looking for. It is love. How could I not see before? This is love. Until you realize you're